Quando tu dormirai, dimenticata sotto la terra grassa, e la croce di Dio sarà piantata ritta sulla tua cassa, quando ti coleranno marce le gote entro i denti malfermi, e nelle occhiaie tue fetenti e vuote brulicheranno i vermi. Per te quel sonno che per altri è pace sarà strazio novello, e un rimorso verrà freddo, tenace, a morderti il cervello. Un rimorso acutissimo ed atroce verrà nella tua fossa, a dispetto di Dio, della sua croce, a rosicchiarti l'ossa. Io sarò quel rimorso, io te cercando entro la notte cupa, la mia che fugge il dì verrò latrando come latra una lupa. Io con quest'ugne scaverò la terra per te fatta l'etame, e il turpe legno schioderò che serra la tua carogna infame. Oh, come nel tuo cuore ancor vermiglio sazierò l'odio antico! Oh, con che gioia affonderò l'artiglio nel tuo ventre impudico! Sul tuo putrido ventre accoccolato, io poserò in eterno spettro della vendetta e del peccato spavento dell'inferno. E dall'orecchio tuo che fossi bello sussurrerò implacato, detti che bruceranno il tuo cervello come un ferro infuocato. Quando tu mi dirai perché mi mordi e di velemmi imbevi? Io ti risponderò, non ti ricordi che bei capelli avevi, non ti ricordi dei capelli biondi che ti coprìano le spalle e degli occhi nerissimi, profondi, pieni di fiamme gialle e delle audace del tuo busto e della opulenza dell'anca. Non ti ricordi più come ribella, provocatrice e bianca, ma non sei dunque tu che nudo il petto agli occhi altrui porgesti e spumante licisca entro al tuo letto passarla via facesti. Ma non sei tu che agli ebri ed ai soldati spalancasti le braccia, che discendesti a baci innominati e a me ridesti in faccia. Ed io t'amavo ed io ti son caduto pregando innanzi e vedi, quando tu mi guardavi avrei voluto morire sotto i tuoi piedi. Perché negare a me che pur t'amavo uno sguardo gentile, quando per te mi sarei fatto schiavo mi sarei fatto vile? Perché mai detto no quando Carponi misericordia chiesi e sulla strada intanto i tuoi lenoni aspettava gli inglesi? Hai riso? Senti dal sepolcro cavo questa tua rea carogna, nuda la carne tua che tanto amavo, l'inchiodo sull'agonia. E son l'agonia i versi ov'io ti danno al vituperio eterno, appene che rimpiangerti faranno le pene dell'inferno. Qui rimorirti faccio maledetta, piano a colpi di spillo e la vergogna tua la mia vendetta tra gli occhi di sigillo. Grazie. Grazie.